Al tavolo accanto, gli spagnoli similano le parole come a fare il silenzio, che ora ogni pensiero suona offesa. E io ti dico che non so più a cosa serve il cielo, e tu dici a tenere il sole, che così la gente sceglie casa e passeggia, e si tiene a bermano, e ancora si crede. E questa propensione a essere in te, attraverso un altro, che abbiamo perso per sempre, e per tutti gli anni che non sappiamo contare, perché non ci fa sentire sicuri, questo volere rimanere incostante, con lo sguardo immobile, come l'anatra che non riconosce il lato, che tanto, pure il futuro, passa a continuare a chiedere di essere utili, per favore, utili ed essenziali, che non c'è tempo per capire la differenza, e per cortesia, rimanete lontani da dove non arriva la coscienza, che il sonno serve solo ai ricordi, non state in mezzo, che si amare o spiagge, che non si muore d'estate, quando la musica suona forte e si balla, gli amori non fanno errori, e non importa sapere o chiedersi, sia possibile tornare a casa e pregare. Mi rinnego tutta, ogni volta che tamo dalla testa, e non ci metto molto, che ce la posso fare, serpogliando avanti in re, di quanto sono unibile, e senza cantata di gallo, o cantata d'orologio, e me lo predico pure, per non sorprendermi, a tipo carica con la baionetta, e in verità, in verità mi dico, che notte le erramo, o giorneggiando, o come accapita, qualcuno di voi, perché gli uomini dentro di me, sono quanto la Germania, mi tradirà. Non mi do molta confidenza, quando mi chiamo le sventure, e mi prendo tutto il tempo, pure quello che non c'è, tanto, mica si vede, che ognuno vive con la pretesa, che la fine sia sempre degli altri. Maschinello, che ci successe, che si spensa, che manco si è potuto mondare, della porcheriosità. Perché quando una si dedica, feria e pietrosa e indubitante, alla perdizione di se stessa, perché poi manco si riconosce, di quanto si è strafallariata, per l'amore di uno sconcluduto. Che quello che è, ci è diventato, per inerzia, e sorteggio del caso, e non per volente, libero arbitrio. Alla fine, si trova in passolunita, e sciroppata come un marone lazè, e tanto, se fatte minchionire dall'amore che ne vischia, e smagma, e smaremota, e spluglia, tutte le interiore e l'esteriore, che il signoruzzo ci diede, funzionanti, che alla fine, davanti allo specchio, ti dai una tagliata mollizzo e sotteggia, tassata, e ti infuocchi, e ti sbagli, e sdiavoli, e intuoni, e stuori, e sfuri, che dentro a quello specchio, niente proprio ci vedi. C'è una qualche sopravvivenza nelle cose, come se recassero traccia di chi le ha vute, e poi lasciate. Eppure, col tempo conquistano un senso proprio, un ritroso equilibrio, un'implicita vocazione all'eterno, mostrandosi allo sguardo, di chi ricorda, di averle volute, prese, adoperate, riposte in quel modo, e vivido e pieno, ricompare la nostalgia, il momento preciso, giusto e perfetto, di quando le ha scorte e le ha scelte, un ritegno integro e non scelte, ascialante, celando alla vista amata, il moto inquieto e convulso, e la tempesta infinita, della materia, di cui sono fatte. Eppure, è un sortire restio di pace, quello che appare quando, ci accade, di sfiorarne la superficie. E nessuna coerenza, rinveniamo tra i ricordi, quel destino d'eterno, resistenza al dubbio, che si possa adorare, dentro di loro, per sempre. o o o o o